Ecco i 32 candidati della lista Crescere con Sondrio, civica che sostiene la corsa di Fiorello Provera alla guida della città capoluogo. Le donne sono 14, una lista dove figurano due diciottenni e caratterizzata da un'età media decisamente bassa. Ed è proprio ai giovani che si rivolge, come ha spiegato durante la presentazione alla stampa Luca Zambon, impiegato 34enne capolista di Crescere con Sondrio. Luca Zambon, presentiamo la vostra lista, come è nata e quali sono le finalità, gli obiettivi? La nostra lista Crescere con Sondrio è nata da un gruppo di giovani, da persone che si sono volute mettere in gioco per il futuro della città di Sondrio. La metà della lista è formata da gente con al massimo 30 anni, l'età media è intorno ai 33 anni. Un gruppo coeso che vuole davvero dare una svolta a questa città. Perché sostenete il candidato sindaco Provera? Sosteniamo Provera perché lui è l'esperienza, ci ha dimostrato in questi 30 anni e ancora di più come presidente della provincia che è un uomo del fare, che sa fare le cose, che sa fare politica. È un sindaco che ci permette di crescere politicamente e di far diventare grande Sondrio. La sogno che avete in mente com'è? Una Sondrio più viva. Alle 7 le serrande chiudono e da Sondrio la gente sparisce. Vorremmo fare in modo e attuare quelle iniziative che permetteranno a Sondrio di essere popolata anche durante la sera e quindi di rendere il centro, ma anche le periferie e le frazioni molto più vive. La popolazione di Sondrio ha un'età media sempre più elevata. Tanti giovani che prima per gli studi universitari, poi per trovare sbocchi occupazionali, lasciano la città. Una Sondrio che sta cambiando, che cambierà proprio per quanto riguarda la composizione dei settori economici. Certo, una Sondrio che cambierà, ma noi crediamo che la Sondrio che verrà sarà la Sondrio in mano ai giovani. Noi vogliamo dare l'opportunità ai giovani di restare a Sondrio. Se i giovani decidono di andare via da Sondrio, devono deciderlo perché vogliono andare via, non perché sono obbligati ad andare via.